Pochi minuti fa Legambiente con la sua goletta verde ha diffuso i dati relativi alla qualità delle acque in Abruzzo e allora è proprio questo l'argomento di apertura del nostro telegiornale con le immagini che arrivano da Giulianova dove appunto è attraccata la goletta verde nella sua ultima tappa abruzzese e come di consueto nell'ultima tappa c'è il bilancio finale che emerge dai monitoraggi effettuati da Legambiente in Abruzzo a proposito dell'inquinamento del mare. Sono otto i punti campionati da goletta verde lungo le coste e le foci dei fiumi, due sono quelli giudicati fuori dai limiti di legge entrambi in provincia di Chieti, uno è fortemente inquinato preso alla foce del fiume Alento a Francavilla al Mare l'altro punto detto inquinato è alla foce del fiume Feltrino presso la marina di San Vito Chietino entrambi questi punti ripeto alle foci dei fiumi risultano fuori dai limiti delle analisi della goletta verde negli ultimi 6 e 7 anni sono confortanti invece i dati sugli altri campionamenti effettuati nelle zone appunto limitrofe sia in provincia di Teramo che di Pescara sono tutti risultati entro i limiti di legge anche insieme ad un altro punto della provincia di Chieti dunque questo il bilancio finale che emerge dai monitoraggi e che attesta comunque anche un certo miglioramento rispetto ai bollettini degli anni passati in particolare alla foce del fiume Vibrata in provincia di Teramo con i valori che dopo anni rientrano nei limiti di legge anche buono risultato delle new entry con la foce del fiume Tordino tra Giulianova e Roseto degli Abruzzi e la foce del Vomano tra Roseto degli Abruzzi e Pineto campionati questi due punti per la prima volta quest'anno c'è da fare comunque attenzione ha detto Giuseppe Di Marco presidente di Lega Ambiente e in particolare con i due punti che hanno avuto il giudizio negativo cioè nella provincia di Chieti non si può far altro che alzare l'asticella i dati sono stati presentati questa mattina a bordo della stessa Goletta Verde l'imborcazione storica di Lega Ambiente ormeggiata al porto di Giulianova Grazie